Come va? La torta? Ah, la torta! No, non ho portato niente. Torta, cani, tutti a casa. Ma la torta è... è la tua musica, è un linguaggio d'amore che non conosce confini. Grazie. Peace! Se sentirti cantare i paesi che ne chiamo a visitare, ne fai a ricreare, a ricreare, a ricreare. Era giusta. Catovuce a cussibedda cussibucci. Dalla Calabria con amore, in bocca al lupo, con tutto il cuore, crepi. Tu vieni in punta di piedi. Ma sei rivoluzione perché mi hai preso e mi hai reso qualcosa di... Ah, migliore. Sappilo. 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 Tu dovresti chiamare... Ti dovresti chiamare... Questa è una cazzata di quelle colossali. Ti dovresti chiamare 21, 12, 12. E sai perché? Perché sei la fine del mondo. Ma lo sapete quando è il concerto a Roma? No! Ska, dopo tre anni mi fai... Mi fa fare questa foto, puttia. Chi è che tu non hai ancora foto? Luciardi. Allora, dalla Calabria e poi Valerio. Grazie. Qui per Valerio. Ah, è quello. Cioè, voi volete che leggo il vostro nome? Eh, che leggo il vostro... A seguire Ska in tutti i modi, in tutti i luoghi, in tutti i monti. A Valerio, ammettilo che ci hai preso gusto a farci imbosca. Può essere. Anche se non ti parliamo, il tuo sguardo non incrociamo, siamo qui lo stesso e silenziosamente orgogliosi e ascoltiamo. Grazie. Allora, il prossimo brano... Hai te visto la nuova scenografia? La nuova scenografia, l'hai te vista? È umana, è tipo il presefe. E il prossimo brano... È il brano con cui abbiamo... Con cui ho aperto questo nuovo progetto che si chiama Così Diverso. Se lo rilisci un'altra volta ti do un calcio, guarda. No, perché adesso pensavo a quello che ho fatto ieri. Quindi niente. C'è il radioscano. Salute, chi è che c'ha il radioscano? Chi è che c'ha il telefono in mano? Chi? Ah, tu sei. Ah, quindi con la pennetta. Perché ti sei connessa al mixer? Non avevo il cavatto. Vabbè, il cavetto. Vabbè, ci sentono bene comunque, dai. Tu chi sei? Grazie. Grazie, allora. Quindi dicevo... Il prossimo brano è... musica. Mamma mia! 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 Grazie!